Volevo fare i miei migliori e sentiti auguri a tutti gli amici dello Sganasau. Bestia, adesso li fai! Guarda che domani è Natale, è già arrivato! Ma come domani? Ma una cosa tremenda! Allora io mi sbrigo e faccio i più grandi auguri di Natale a tutti gli amici dello Sganasau! Pure in inglese, la gafonata è tremenda!